La squadra più in forma del momento dell'apertura Serie A contro i campioni in carica che ancora in questo campionato non ne hanno persa uno è la sfida fra lo Spollos e Timbroio. Buonasera da Ficoldarella, Campo nel Mediterraneo, è la quinta giornata, altro big match e altra sfida che promette tanti tanti colpi di scena. La partita, anche se è molto semplice, si avvicina a Zambito, lo scarico su Di Fia, pallone in aria, Barbera! Solita azione da manuale del calcio di Fia, rientra e fa subito assist ed è il bentornato a Marco Barbera che torna al gol 1-0 lo Spollos dopo due minuti. Timbroio, giocato questo pallone per Profeta che viene incontro a sinistra, poi prova il destro, stavolta la porta trova Giambona, la palla schizza verso Coco Gioia, ancora lui, pareggio di Timbroio. Su indecisione della difesa lo Spollos se ne approfitta il numero 10 di Timbroio che pareggia la partita 1-1. Ancora Profeta che si accentra sul destro, sbaglia e ripartenza lo Spollos con Di Fia che guarda la porta e prova a cercarla, ancora Venza ma poi Di Fia fa gol, ci mette il piede e sulla seconda palla è 2-1 per lo Spollos che torna in vantaggio, assist e adesso anche gol per Emanuele Di Fia. Profeta va sul mancino, Profeta calcia a incrociare, respinge Giambona, ancora indeciso, pallone no per Profeta che calcia col destro sul fondo, ci sta provando, è un tiro a bersaglio ma non becca la porta. Sono e allora riparto ancora di Timbroio, apertura per Ciulla che guarda la porta, va sul mancino, sempre Alessandro Ciulla, una macchina da gol, 2-2, pareggiano ancora i Timbroio col gol l'ennesimo di Alessandro Ciulla che quando non è in campo i suoi perdono, quando è in campo i suoi giocano a meraviglia. Pallo, ripartenza di Imbroglio con Ciulla che accelera, Ciulla sul destro, ne salta un altro, incrocia Ciulla, Giambona ci mette il piedicino, ha provato a fare il gol della serata. Grande palla di Arculeo dentro per Barbera, la finta, torna sul mancino, altro gol meraviglioso di Barbera, 3-2, di nuovo avanti lo Spollos su una palla illuminante del Pipa Arculeo, ancora Barbera con la doppietta. A vuoto non c'è tocco di Barbera, c'è però il duplice fischio di Callipo, va bene così per il primo tempo, divertente. Di Fia, grande palo in verticale per Zambito che la controlla, saltato Venza! Zambito per il 4-2, anche qui tutto molto bello, il lancio, il controllo, il dribbling e poi non sbaglia, come sempre 4-2 per la prima volta, doppio vantaggio allo Spollos. Lotta di più Arculeo che si riprende questo pallone, lo gioca ancora su Barbera! Infallibile Barbera col sinistro, becca l'incrocio e fa 5-2 e rimette le cose in chiaro per lo Spollos. Pallone a cercare Ciulla, si è distratto di Fia, Ciulla, Giambona ci pensa lui a dire no, calcio d'angolo poi per i Timbroio, battuto subito a Gioia di tacco, salva tutto Provenzano che è decisivo, doppia chance per i Timbroio che ne hanno un'altra su questo corner, Profeta la gira, deviazione e poi Giambona. Occhio perché sono ancora scoperti, Timbroio chiude tutto Ligio, insiste però Profeta e forse l'ha toccata Giambona, calcio d'angolo, grande parata, e invece molto sveglio Gioia che serve Ciulla che la gira, Ciulla, ancora c'è speranza per i Timbroio, doppietta di Ciulla che non molla l'osso e riapre ancora tutto, c'è un po' ancora un po' di tempo, 5-3. Ligio batte subito questo calcio di punizione, Profeta ne ha due addosso, scucchiaiati, illuminate Ciulla di testa sul fondo, era completamente solo e qui però non c'entra la porta, occasione clamorosa per i Timbroio. Accelera Gioia, in percussione, velocissimo, il tocco è per Ciulla, si gira Ciulla sul fondo, altra grande chance per i Timbroio, sempre con Ciulla. Straordinario dopo un primo tempo in forze. Si va da Gioia, controllo, sterzata, destro di Coco Gioia, doppietta anche per lui, 5-4, partita entusiasmante che ancora è tutta da decidere. Ma qui nulla possono per i Timbroio che attaccano molto bene, palla dentro per Arculeo che non calcia, mette in mezzo e Barbera perdona i Timbroio e non rimette tutto a posto, quindi partita ancora, anzi sempre più in bilico. Si concentra molto mentre la corte è ufficialmente espulso, proteste molto veementi le sue, adesso devono anche stare attenti all'uomo in meno
che in realtà non lo è. Gioia, col destro, Giambona, sempre con quella copertura, risponde presente, tiene a galli suoi, secondo palo Ciulla di testa, pallone alto, assedio d'imbroglio, 2 minuti, doppio rimpallo, alla fine Gioia sbaglia, Barbera gli porta via, Arculeo per chiuderla, mette al centro, sempre e solo Marco Barbera che chiude definitivamente questa partita, 6-4, si prende anche l'MVP con tanta sofferenza, i Los Pollos però restano sempre in piedi. Giambona contro Venza, solita rincorsa lenta, pallone alto condito dal triplice fischio di Giuseppe Callipo, continuano la striscia di vittorie, continuano il punteggio pieno, i Los Pollos di Giambona che non mollano nulla neanche contro i d'imbroglio, finisce qui.